petrolchimico di Augusta, Priolo e Melilli in Sicilia, la Caffaro di Brescia, le aree Ilva ed Eternit dismessi a Bagnoli. Un lungo elenco che conta 42 siti di interesse nazionale, meglio conosciuti come SIN. Sono sia al nord che al sud, alcune sono vecchie aree industriali ormai abbandonate, altre invece ancora in funzione. Raccontano la storia dell'industrializzazione del nostro paese, pagata a caro prezzo dagli abitanti di quelle zone. Luoghi intrisi di inquinanti, una devastazione ambientale che ammala e spesso uccide. Ci vivono 6 milioni di persone, occupano una superficie di 170.000 ettari a terra e 78.000 in mare, il 6 per 1000 del territorio italiano. In Sicilia, la costa più inquinata dell'isola è la rada di Augusta. L'odore penetrante e sgradevole entra nelle narici in modo prepotente man mano che si va verso il mare. Un olezzo che stordisce mentre ogni tanto suonano le sirene dei capannoni. Viali squadrati e deserti e le ciminiere che sputano fuoco soprattutto di notte, illuminando a giorno la baia. Attenzione, sicuramente sta presentando a aprire le porte esterne. Un viaggio in treno, percorrendo 30 km da Augusta a Siracusa, è l'unico modo per i non addetti ai lavori per entrare all'interno tra cisterne, olezzo e scheletri di vecchi impianti. Di recente hanno acceso i riflettori sulle mancate bonifiche di alcuni siti inquinati Legambiente, Acri, Agesci, Azione Cattolica Italiana e Libera. Questa parte della Sicilia, un tempo considerata il più bel posto della regione, è ora un luogo in cui si concentrano quantità elevatissime di sostanze chimiche che hanno compromesso ogni matrice ambientale, acqua, aria, suolo e la salute degli abitanti. Nel 78 e 79 nella baia di Augusta che abbiamo davanti tutti i pesci vengono a galla, alcune morie generali con migliaia di pesci che muoiono per l'inquinamento della rada, l'eutrofizzazione e così via. Nel 1985 uno scoppio di un impianto industriale che farà fuggire da Augusta, Priolo e Melilli le popolazioni, temendo che quell'esplosione avrebbe coinvolto tutti gli impianti. E poi una delle date più rilevanti è il 2000, annus horribilis, perché si verificano, cioè vengono confermati dati di mortalità dei bambini nati, appena nati, del 5,6%. È l'anno più duro per le persone che vivono da queste parti. A questo punto uno si chiede: non ci sono mai stati dei limiti da rispettare? E se c'erano, perché non sono stati rispettati? Non sono stati rispettati, non lo sono ancora adesso, perché le emissioni che vengono per esempio da quel depuratore consortile alle porte di Siracusa, che dovrebbe depurare i reflui di tutte le industrie, secondo la magistratura hanno sforato questi limiti, hanno gravemente inquinato il mare e l'aria, con l'emissione di quantità notevoli, per esempio di benzene, che è un idrocarburo aromatico cancerogeno. Qui si raffina circa il 25% del carburante nazionale. Il polo petrolchimico siracusano svolge una funzione di interesse strategico per il nostro paese. Negli anni passati sono arrivati prosperità, busta paga e benessere, ma da 70 anni si consuma anche un disastro ambientale di proporzioni bibliche e sono pochi coloro che lo denunciano. Il comitato Stop Veleni, da quando è nato, più di 10 anni fa, è in prima linea per la difesa della salute di chi vive vicino al petrolchimico e non ha mai smesso di lottare al fianco di padre Palmiro Prisutto, parroco caparbio e ostinato che il 28 febbraio del 2014 rompe il silenzio leggendo durante la messa la lista dei morti di cancro. Siamo pochissimi,
Nel comitato diciamo che sono entrate e uscite diverse persone, ma all'incirca noi siamo una quindicina di persone. Perché siete così pochi, pensando anche al fatto che invece questa realtà coinvolge buona parte della popolazione? Molti magari pensano che la nostra attività sia controproducente per il territorio dal punto di vista magari turistico. Su questa questione ovviamente nessuno ci vuole mettere la faccia. Eppure qui c'è una reale questione ambientale aperta, Ma no? purtroppo qui c'è anche la questione del ricatto occupazionale. È così perché magari molti hanno insomma dei familiari che lavorano all'interno del petrolchimico e questo noi comunque lo comprendiamo perché comprendiamo che un operaio non può esporsi. Infatti noi diciamo sempre che siamo anche la voce di chi non può parlare. La nostra battaglia è stata incentrata essenzialmente all'inizio sulla qualità dell'aria, perché la popolazione ancora oggi purtroppo è vittima insomma, di quelli che sono i miasmi di origine industriale e anche insomma andando un po' anche a consultare i dati ovviamente fornitici da ARPA ci accorgevamo che c'era qualcosa che non andava. Tra l'altro qui c'è un odore abbastanza forte Cioè, in questo è momento. notevolmente diminuito rispetto a quello che noi abbiamo vissuto all'inizio. Da ogni punto della rada incombe il petrolchimico che impedisce alla vista di andare oltre e l'aria che si respira è sotto stretto controllo. Centraline ubicate in posti strategici misurano l'inquinamento atmosferico. Si dice, scherzando ma non troppo, che le segnalazioni olfattive superano quelle per gli incidenti o i furti con scasso. Non è un caso che l'ARPA abbia attivato un'applicazione per segnalare in tempo reale le esalazioni avvertite nella zona. Si chiama NOSE ed è nata durante l'estate del 2019. Le molestie olfattive sono una cosa sempre più ricorrente, giusto? Abbiamo attuato un progetto, il NOSE, che è stato ideato, pensato in collaborazione con il CNR ISAC di Bologna, che consente di fatto ai cittadini tramite una web app e in maniera assolutamente anonima di segnalare quando ci sono molestie olfattive. Sarebbe il cattivo odore in sostanza. Puzze, esatto. Sì. Potendo anche scrivere tramite l'app sempre il tipo di odore, l'intensità, il disturbo fisico. Qual è stato il risultato? Il risultato nel tempo, devo dire, è stato che diciamo, abbiamo circa 5.000 segnalazioni, abbiamo avuto sia nel 2023 che nel 2024. Nel 2024 sono scattati più di 20 alert, perché come funziona? Sono un numero... Sì, diciamo per noi è un record e una volta che arrivano le segnalazioni noi attraverso una rete di campionatori automatici riusciamo a effettuare in tempo reale un'attività di campionamento. Che cosa è venuto fuori da tutto questo? I risultati sono stati che quasi tutti gli alert che noi abbiamo registrato per esempio nel 2024 spesso sono associati a picchi di concentrazione di idrocarburi non metanici, in alcuni casi anche di benzene, oppure di H2S, tossiche, diciamo, oppure benzene assolutamente sì. Sì. Abbiamo individuato anche a volte degli alert con picchi di H2S, che ha una soglia, l'acido solfidrico che ha una statico marce. Come dice l'OMS, al di là della tossicità è una situazione di fastidio, la salute va contemplata in tutti i suoi aspetti, anche nello stare bene e non produrre stress. Ora voi cosa chiedete? Che la questione relativa alla qualità dell'aria ancora non è risolta, perché comunque ancora ci sono degli episodi di molestie olfattive e quindi ovviamente viene comunque anche in qualche modo disturbata quella che è la nostra vita quotidiana. A volte non è possibile neanche stare con la finestra aperta perché la puzza ovviamente invade le nostre abitazioni e quindi noi siamo costretti a chiudere la finestra o non possiamo portare per esempio i bambini a giocare al parco. È sancito dalla Costituzione che comunque si ha un diritto di vivere in un ambiente salubre. Quindi noi chiediamo che le aziende che sono ospiti nel nostro territorio devono rispettare quella che è comunque la popolazione.
Gualtieri, palermitano, direttore di un team di ricerca al CNR, si dice sia uno dei pochi scienziati a disporre di una visione globale dell'entità del disastro e da tempo, con altri colleghi ricercatori, è impegnato a studiare quali potrebbero essere le soluzioni per una bonifica. Gli scienziati hanno vegliato sullo stato di salute di tutto il territorio siracusano, non solo su quello della rada, controllando le matrici ambientali, terra, aria, falde acquifere e mare. È certamente uno dei siti di interesse nazionale che stanno ad alta priorità proprio per la complessità che ne caratterizza le dinamiche di interazione e le potenziali interferenze dei contaminanti, quindi dell'impatto della contaminazione sull'ecosistema e sull'uomo. Quali sono gli inquinanti? È una miscela, sono dei cocktail di contaminanti che partono sicuramente in primis dal mercurio. La quantità di mercurio che è presente nei sedimenti della Rada di Augusta, quindi nella parte marina del SIN di Priolo, rappresenta il contaminante più importante, ma a questo sono legati policlorbifenili, esaclorobenzene, idrocarburi policiclici aromatici e altri metalli in traccia, arsenico, piombo, cromo, che hanno degli effetti negativi sia sull'ecosistema che eventualmente sull'uomo. Nel 2023 abbiamo fatto 3 campioni di sedimenti nella Rada di Augusta e abbiamo ricercato i contaminanti e su questi sedimenti abbiamo trovato superiore allo standard di qualità previsto dalla norma sia la concentrazione di esaclorobenzene, la somma di diossine, furani e PCB dioxin-like, il mercurio, che è abbastanza noto essere presente nella Rada di Augusta, e anche arsenico e cromo. Sono tutte sostanze cancerogene in qualche modo. sì, diciamo abbastanza tossiche. Poi nel 2019, nel 2020, anche nel 2018 sono state fatte pure delle determinazioni sui pesci. Sì. E anche lì abbiamo trovato delle concentrazioni di mercurio superiori. Che quindi come sostanze cancerogene. Quindi sì, il mercurio sì. è una Sì. sostanza ovviamente tossica. Molto è stato fatto sulla parte terra, sicuramente un'attenzione alla falda acquifera, l'identificazione di pozzi che permettono alla popolazione di bere oggi acqua non inquinata. Sulla parte aria un'attenzione particolare anche da parte delle industrie e delle aziende presenti sul territorio che hanno ottemperato a quelli che sono stati i dettami della norma. Rimane una forte componente di contaminazione dei sedimenti della rada che rilasciano contaminati. La pesca di frodo è attiva all'interno della Rada di Augusta, questo determina un trasferimento dei contaminanti attraverso il cibo, quindi attraverso i pesci proprio sul consumatore. E qui tocchiamo il tasto dolente. Che impatto ha tutto questo sulla salute dei cittadini, di chi abita in quella zona? Gli studi più recenti dimostrano in maniera molto chiara che in situazioni come queste il 90% dei contaminanti arriva all'uomo, quindi arriva all'organismo umano direttamente attraverso il cibo. Proprio attraverso il pescato, quindi attraverso la pesca di frodo, ma anche attraverso una pesca che viene esercitata al di fuori della rada, quindi c'è un problema anche di pesca nella zona limitrofa alla rada. Cosa succede? Succede che se tu mangi pescato dalla Rada di Augusta assumi concentrazioni di contaminanti che nel tempo si accumulano nell'organismo e possono avere degli effetti negativi sia a livello cellulare, sia a livello metabolomico, sia a livello del DNA, e quindi un effetto poi che produce malattie o croniche o acute. C'è una relazione di causa ed effetto tra le malattie in quella zona, nella zona del petrolchimico, e l'inquinamento? Domanda molto complessa con tante possibilità di risposta. Nella zona delle SIN di Priolo i dati di tumori pediatrici e tumori sulla popolazione sono inequivocabili. Sono stati riportati dal documento Sentieri dell'Istituto Superiore di Sanità, ma il tema della statistica si pone di fronte... I numeri ci sono. I numeri ci sono, ma
Se lei mi chiede quali sono le relazioni funzionali di causa-effetto tra il contaminante e la salute umana, è quello su cui stiamo studiando. Sentieri è uno studio di sorveglianza epidemiologica coordinato dall'Istituto Superiore di Sanità. Ha l'obiettivo di analizzare lo stato di salute delle popolazioni che risiedono nei siti contaminati di interesse nazionale. Nasce nel 2006, è basato, dicono gli esperti, su 5 esiti di salute. La mortalità, l'ospedalizzazione, negli anni si sono aggiunte anche la prevalenza delle malformazioni congenite o l'incidenza dei tumori. Un aspetto importante che bisogna tenere in considerazione nell'interpretare, nel leggere adeguatamente il dato epidemiologico è che alcune patologie hanno una lunga latenza, cioè sono patologie che si manifestano molti anni, a volte decenni da quando è iniziata l'esposizione. Altre patologie sono a breve termine, pensiamo ai tumori infantili, alle malformazioni congenite che riflettono esposizioni più recenti. La caratteristica peculiare dello studio Sentieri come sorveglianza, che è proprio una peculiarità, che va a vedere le patologie per le quali c'è un'evidenza disponibile nella letteratura scientifica di associazione con le fonti di esposizione in questi siti. Fabio Roverso è palermitano, ma a 20 anni ha lasciato la Sicilia per andare a studiare in Svizzera, dove vive tuttora. Giornalista e scrittore, un bel giorno ha deciso che voleva raccontare in un libro la storia di quello che definisce il mare color veleno e per 4 anni ha raccolto un archivio privato di materiale, testimonianze, dati. Il dramma silenzioso che coinvolge 4 città strette nella morsa industriale dove vivono circa 180.000 persone. La cronaca di un disastro che ha provocato uno stato di inquinamento permanente. Si coglie questa sensazione di squallore, di declino, si vede anche perché non è una zona industriale nuova di zecca, ha più di 70 anni, ma non è mai stata veramente mantenuta come uno strumento produttivo magari moderno. Si vede proprio c'è questa sensazione che tutto possa crollare da un momento all'altro, quando addirittura ci sono delle industrie abbandonate che sono lasciate lì, sono degli scheletri. Sì. Non tutti i cittadini hanno la consapevolezza dei danni che tutto questo ha provocato, forse, o magari non vogliono vedere. Intanto non vogliono vederlo perché l'industria è padrona del futuro dei cittadini, per cui c'è questa reverenza, questo rispetto assoluto e che si coniuga con uno slogan mortifero. La gente ti dice è meglio morire di cancro che di fame. Una storia per tutte. Ce n'è una che mi ha lasciato il segno, è la mamma di una ragazza di 22 anni, splendida solare, che a 22 anni è morta di tumore ai polmoni, è andata via in qualche mese, 4-6 mesi, non c'era più. Beh, la mamma si definisce già una mamma amputata, da allora non è più la stessa. E questo illustra, nel senso non si è rimessa dal lutto. E come tante vittime, tante famiglie di vittime, sono tantissime. Le storie sono tantissime, sono migliaia. Alcune riescono a resistere, altre no. E questo cosa dice? Dice che c'è un impatto che va al di là dell'inquinamento e anche delle morti in sé, è una devastazione che coinvolge gli abitanti. Ma faccio un esempio molto umano. Distintamente. Sì, tutti distintamente, ma nessuno veramente lo vuole riconoscere. Lo riconosce soltanto quando poi magari perde, c'è una vittima in casa, c'è un morto di tumore, e allora lì scuote l'anima, lì le persone devono andarsi a curare altrove. Milano, Perugia. Menziono le città in cui è stata la figlia di questa donna e questa mamma amputata che si chiama Donatella. Per dire così. Non solo vanno lì e quindi c'è questa lacerazione, addirittura la figlia è morta fuori casa, in un altro paese, in un'altra città, lontano dalla famiglia. Ma quando poi rientrano a casa, nessuno li capisce, li comprende, non c'è empatia. La popolazione è esasperata, ma preferisce restare in silenzio. Parlano i numeri, però. Ricoveri e morti per cancro sono all'ordine del giorno.
dati dello studio Sentieri sono del 2023. Il bilancio indica che effettivamente rispetto anche agli altri rapporti c'è un numero di decessi in eccesso nei siti rispetto alle popolazioni di riferimento regionali che è pari a 8.000 decessi, e questo significa che parliamo di circa 1.700 decessi l'anno nel complesso dei siti rispetto alla popolazione generale. Noi abbiamo indagato anche i rischi di ospedalizzazione e di mortalità in relazione a specifici gruppi di siti. Ad esempio si è visto che nei siti nei quali ci sono impianti petrochimici, raffinerie, acciaierie, noi vediamo un aumento di rischio di decesso per tumore del polmone che è aumentato un incremento del 4%. Altre patologie riguardano per esempio il tumore del colon retto, le patologie respiratorie, i tumori della vescica, e lo stesso vale anche per l'ospedalizzazione. È stato parroco di Augusta e ora dice messa in un santuario dal quale si vede il mare. Considerato il più ingegnoso e battagliero ambientalista della Sicilia, ogni 28 del mese durante l'omelia recita i nomi dei defunti per cancro. Nella sua lista ha raccolto più di 1.200 vittime e tutti, anche i suoi avversari, gli riconoscono il merito di non far dimenticare le morti per tumore e le malformazioni congenite. Da Pisutto, buongiorno. Ieri sera lei ha celebrato come ogni 28 del mese la messa dedicata alle vittime dell'inquinamento di questa zona. Genericamente diciamo vittime del cancro, ma tutto sommato non è soltanto il cancro per cui fa la sua brutta presenza. Ci sono anche altre malattie, sempre c'è l'autismo, ci sono malattie neurodegenerative e altro che verrebbero veramente attenzionate, perché il cancro è soltanto uno degli aspetti, quelli più appariscenti, ma sono tante altre, che dite voi, dei tanti bambini non nati perché abortiti o di quelli nati malformati. Un lungo elenco di nomi, Sì. di persone di tutte le età. Abbiamo aggiunto da qualche anno a questa parte anche i nomi delle vittime potenziali, nel senso quelli che stanno lottando contro il cancro. E lei è impegnato in questa battaglia da moltissimi anni. Io sono sceso, come si vuol dire, letteralmente in campo il 19 maggio dell'85, c'è una data precisa. Già seguivo gli avvenimenti, anche perché negli anni precedenti in famiglia ho avuto 2 casi di bambini nati con malformazioni, 2 bambini purtroppo non sono sopravvissuti dopo la nascita, e poi diciamo il cancro che in famiglia purtroppo ha fatto diverse vittime. Nell'85 è successo uno dei più gravi disastri industriali della zona. Saltò in aria l'impianto dell'Icon, impresa congiunta Anec-Montedison, che era l'impianto più moderno della zona industriale. Sono state 5 esplosioni che hanno illuminato il giorno l'intera zona industriale, ci furono 2 morti, 6 feriti. Il petrolchimico dà lavoro a tantissime persone. Il fatto di aver dato posti di lavoro sicuramente è un grande vantaggio, ma questo territorio non era in grado di poter assorbire l'inquinamento di tutte queste industrie che sono a schiera, una accanto all'altra per circa 30 km di costa. Io ho sempre sostenuto l'idea che qui c'è stato un errore di fondo. Sarebbe stato opportuno che in Sicilia ci fosse stata una raffineria, un'altra in Calabria, una in Puglia. Sicuramente il territorio l'avrebbe potuto sopportare. Lei dice distribuirle in modo diverso. Su tutto il territorio nazionale. Per questo benessere qui la gente sta soffrendo e i rifiuti prodotti per produrre questi materiali rimangono qui. E lì poi nasce un problema, come vengono smaltiti. Esiste un comitato, combatte al suo fianco. Io non combatto l'inquinatore o l'inquinamento, io combatto quella cultura che praticamente costringe ormai gli abitanti, anche i bambini di questo territorio,
quando fanno questo ragionamento, che è meglio morire di cancro che di fame. Vale a dire, l'industria è chiusa ogni prospettiva. Non esistono altre attività presenti sul territorio che possono ovviamente orientare per scelte diverse. Si aspettano le bonifiche in qualche modo, giusto? Le bonifiche, a mio avviso, le possono fare solo sulla carta. Lei pensa? Sì. Perché non è possibile bonificare un territorio che è stato una enorme discarica per oltre 70 anni. Non solo la discarica è quella a terra, quella che è possibile vedere, ma soprattutto quella sommersa, perché il pesce che va sui fondali viene contaminato dal mercurio e la catena alimentare qui è compromessa. Che parole trova quando viene qualcuno da lei a dirle che è affetto da una malattia che potrebbe essere causata proprio da questo inquinamento ambientale, essendo un sacerdote? Devo fare il consolatore? Come si fa a consolare una persona che ormai ha i giorni contati? Io di questi casi in famiglia attualmente ce ne ho 3. A 3 persone che sono affette da una malattia tumorale? Ho perso una sorella per un tumore al colon, un'altra sorella ha tumore al seno. E queste 2 sono quelle che hanno perso i bambini dopo la nascita. Poi c'è mio fratello che ha un tumore alla prostata e un altro alla vescica. Mio cognato, recentemente, abbiamo scoperto un mesotelioma maligno, che lavorava anche lui nell'area industriale e nell'arsenale militare a contatto con l'amianto. Con l'amianto, sì. Quindi io queste cose le vivo in prima persona, io non parlo dell'inquinamento in astratto. Ricordiamo Gabriele, 9 anni, Lucrezio, 11 anni, Antonino, 12 anni, Salvatore, 14 anni, Danilo, 16 anni, Manuela, 25, Gianfranco, 27, Euriolo, 35, Alessio, 36, Daniela, 40, Barbara, Domenico, Maurizio, Carmela, 50. I bambini che vivono nei siti contaminati rispetto agli adulti possono avere esposizioni più alte nelle stesse condizioni, perché i bambini hanno dei più alti tassi respiratori, quindi parliamo di inquinanti atmosferici, hanno un maggior rapporto superficie-volume corporeo, quindi anche l'assunzione dei contaminanti attraverso le superfici corporee, ma in particolare ci sono i comportamenti bambini. I bambini giocano all'aperto, giocano sui suoli contaminati. Alcune patologie, che sono le condizioni morbose di origine perinatale, cioè un insieme di patologie eterogenee ma che si sviluppano durante la gravidanza e i primi giorni di vita del bambino, sono in aumento di circa il 20% sull'insieme dei siti contaminati oggetto delle bonifiche rispetto alle popolazioni di riferimento. C'è un nesso di causalità quindi tra le patologie e l'inquinamento di questi siti? Noi non parliamo di un'area ambientale qualunque, noi stiamo parlando di siti contaminati di interesse per le bonifiche ambientali, cioè parliamo di siti per i quali è già acclarato la presenza di contaminanti che sono di interesse sanitario, che possono potenzialmente impattare sulla salute umana. Quindi parliamo di una situazione per cui, per capirci, parliamo di contaminazione da arsenico, di benzene, di cadmio, di diossine, che sono contaminanti per i quali le agenzie internazionali, come ad esempio l'Agenzia Internazionale per la Ricerca sul Cancro, ha già accertato come certo o probabile o possibile la loro azione sulla salute umana. Le bonifiche intanto sono all'anno zero e non è una vicenda solo siciliana, è una storia che si ripete in altri luoghi del nostro paese, al sud come al nord. E molte di queste aree sono collocate vicino al mare. L'acqua è indispensabile per i processi industriali. Lo stato dell'arte dei siti internazionali, in un'operazione di trasparenza che abbiamo fatto recentissimamente per poter dare ai cittadini tutte le informazioni, è pubblicato sul sito del nostro Ministero dell'Ambiente e si
si può constatare che in alcuni siti abbiamo avuto un progresso anche rapido rispetto allo stato della contaminazione iniziale e al stato dell'avanzamento quindi di quelle attività propedeutiche alla bonifica. Questo perché c'era un utilizzo certo delle aree. In altre aree siamo un po' più indietro, ma le motivazioni di questi rallentamenti devono essere riscontrate anche nelle difficoltà di gestione di procedimenti complessi nell'ambito di aree che partivano da un'industrializzazione vecchia, quindi da un sistema industriale che non era basato sulle nuove tecnologie che consentono di ridurre le emissioni e gli impatti ambientali in generale. Di questi 5.000 e passa ettari di suoli contaminati, solo il 2,5% è stato bonificato e certificato, e per quanto riguarda le aree a mare, 10.129 ettari, cioè l'intero porto di Augusta, non è stato bonificato neppure un metro quadro. Una delle questioni più sentite è quella della riconversione di questi poli industriali verso energie rinnovabili, verso prodotti che contengono un alto sapere tecnologico e scientifico, non solo per mantenere l'occupazione, ma per migliorare il livello della qualità di vita delle persone. Voi non volete che se ne vada il petrolchimico, no? Assolutamente no, non abbiamo mai richiesto la chiusura ovviamente degli impianti industriali, però ovviamente chi fa attività sul nostro territorio, a differenza di ieri, che non è stato così, che non c'è stato nessuno che ha difeso il territorio, sì, e oggi invece devono essere rispettosi del territorio. Dedica tanto del suo tempo, pur lavorando, a questa battaglia. Noi lo facciamo per le future generazioni. Io ho 2 nipotine, quando le guardo negli occhi, ovviamente non potrei farlo se non avessi fatto ovviamente questo tipo di attività per difendere ovviamente il loro futuro. La riconversione è una parola ancora sconosciuta ai più, e nemmeno sulla transizione energetica è stato disegnato un programma che possa condurre al traguardo della decarbonizzazione nel 2030, una scadenza che è dietro l'angolo. È uno di quei siti, di 10-12 siti europei, che l'Europa individua come siti difficili da trasformare, da riconvertire, appunto difficili da battere tecnicamente, proprio perché l'impronta carbonica di impianti di queste dimensioni è molto significativa. Per la riconversione tecnologica di questi impianti sono necessarie risorse molto significative. Sul polo petrolchimico di Siracusa noi siamo convinti della necessità di un cambiamento nei processi produttivi e anche nei prodotti in uscita, ma che sia un cambiamento che tenga conto degli interessi in campo, che non sia un elemento che produca macelleria occupazionale e sociale, quindi si tengano insieme le due cose. Per questo riteniamo che alcuni processi vanno accelerati verso la decarbonizzazione, altri magari vanno rallentati. E che cosa chiedono i lavoratori? I lavoratori chiedono intanto stabilità e sicurezza occupazionale e naturalmente sono disponibili ad affrontare processi anche di riconversione professionale nel momento in cui ci siano progetti concreti. Noi qui abbiamo tutte le condizioni, sole, vento, mare, sono elementi che possono essere sfruttati. Quanto costa una bonifica? Nel caso del petrolchimico di Augusta, quanto potrebbe costare? È stata fatta una valutazione molto a spanne da ISPRA per l'area di Augusta e stiamo su 1 miliardo di euro. In realtà Confindustria qualche anno fa ha fatto una valutazione attenta su un recupero dei siti di interesse nazionale molto interessante come valore. È stato calcolato che in 5 anni la spesa dovrebbe essere di circa 10 miliardi di euro con un ritorno di economia sul territorio di altri 10 miliardi di euro e un rilancio di circa 200.000 operatori sul territorio, quindi 200.000 posti di lavoro.